In posizione, set In posizione, set In posizione, set Punti loro sull'altra parte conclusiva, con la nuova da noi, ecco, la nuova sul trabato, tempo di capire 26 e 65. In position, set. Attenzione per il Ternanzi. Faccio. Set. Vai Andrea! Grazie! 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 Mi fa decare che grande! Grazie! Annette a volando. Grazie.